Eder. Mek. Pallister. Il caso dell'omicidio di Liliana Resinovic. La 63enne triestina scomparsa il 14 dicembre 2021 e ritrovata senza vita il 5 gennaio 2022 nel boschetto dell'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni a Trieste. Ha recentemente subito una svolta significativa. Il marito, Sebastiano Visintin, è stato formalmente indagato per omicidio. Le indagini, inizialmente orientate verso l'ipotesi del suicidio, hanno preso una nuova direzione grazie a una superperizia medico-legale che ha evidenziato elementi compatibili con un'azione violenta da parte di terzi. La perizia, redatta dall'anatomopatologa Cristina Cattaneo e da altri esperti, ha stabilito che Liliana è deceduta nella mattinata del 14 dicembre 2021, entro 4 ore dalla colazione, quindi intorno alle 12. Le cause della morte sono attribuite a una soffocazione esterna diretta, probabilmente mediante l'uso di sacchetti di plastica sul volto, in un contesto di colluttazione. Le lesioni riscontrate sul corpo della vittima, come contusioni e graffi, supportano questa dinamica. Inoltre, la perizia suggerisce che il decesso potrebbe essere avvenuto nel luogo del ritrovamento, senza evidenze di spostamenti successivi o congelamento del corpo. Durante una perquisizione nella residenza di Visintin, gli inquirenti hanno sequestrato oltre 700 oggetti, tra cui coltelli, forbici, cesoie, un maglione giallo e guanti arancioni. Questi ultimi sono simili a quelli che Visintin indossava nel video registrato con una GoPro la mattina della scomparsa di Liliana. Video che lui stesso aveva consegnato agli investigatori per dimostrare la propria assenza da Trieste in quel momento. Tuttavia, un filamento giallo compatibile con il maglione è stato rinvenuto sul polsino sinistro della maglia di Liliana. E un'impronta di guanto è stata trovata sul sacco che avvolgeva la parte inferiore del suo corpo. Anche se non si esclude la possibilità di contaminazioni da parte degli operatori intervenuti, questi elementi sono ora oggetto di approfondimenti genetici. La Procura di Trieste ha deciso di avvalersi delle più recenti tecnologie di sequenziamento del DNA, in particolare del sequenziamento ultramassivo, per analizzare i reperti peliferi trovati sul corpo e sugli indumenti di Liliana, nonché sui sacchetti che avvolgevano il suo capo. Questa tecnologia permette di processare milioni di frammenti di DNA in parallelo, aumentando le possibilità di identificare il profilo genetico dell'assassino. Nonostante l'iscrizione nel registro degli indagati, Visintin continua a dichiararsi sereno e tranquillo. Attualmente si trova a Villach, in Austria, e non ha fatto ritorno a Trieste. I suoi legali hanno affermato che non vi sono restrizioni nei suoi confronti e che un eventuale rientro in Italia avverrà solo su richiesta della Procura per un nuovo interrogatorio. Recentemente, Visintin è stato anche rinviato a giudizio per diffamazione nei confronti dei vicini di casa, accusati da lui di essersi introdotti nella sua abitazione e di sapere qualcosa sulla scomparsa della moglie. Un'intercettazione ambientale, registrata nell'auto di Visintin nel marzo 2022, potrebbe rappresentare un elemento chiave nelle indagini. In questa conversazione, Visintin discute del ritrovamento di un cordino, simile a quello trovato intorno al collo di Liliana, suggerendo una possibile messa in scena del suicidio. Tuttavia, le dichiarazioni rese agli inquirenti sembrano essere in contrasto con quanto emerso dall'intercettazione, sollevando dubbi sulla veridicità delle sue affermazioni. Claudio Sterpen, amico intimo di Liliana, ha recentemente rilasciato dichiarazioni in cui afferma che Liliana sarebbe stata uccisa perché aveva manifestato l'intenzione di lasciare il marito. Secondo Sterpen, Visintin era a conoscenza della loro relazione e questo avrebbe potuto scatenare una reazione violenta da parte sua. Queste affermazioni, se confermate, potrebbero fornire un movente per l'omicidio. In conclusione, le indagini sull'omicidio di Liliana Resinovic stanno proseguendo con l'ausilio di nuove tecnologie e l'analisi di elementi precedentemente trascurati. L'obiettivo è quello di fare piena luce su una vicenda che ha scosso profondamente la comunità triestina. Jasmine stamattina finalmente, dopo tante richieste, viene ascoltata dagli inquirenti. Finalmente si cerca di capire effettivamente cosa ha visto lei della relazione tra Liliana e Sebastiano. Avevo presentato
avevo presentato nella fine marzo una memoria al pubblico ministero nella quale insomma chiedevo di ascoltare l'albergatrice non solo rispetto alle indagini difensive, quindi a quello che c'era stato già comunicato e riferito dalla stessa nel 2024, febbraio 24, ma anche in relazione ad un altro aspetto secondo noi fondamentale, perché la signora in una delle interviste che ha rilasciato ha fatto riferimento ad una circostanza importante. Sembrerebbe che Sebastiano gli abbia riferito di essere ritornato il 14 di dicembre alle 10:30 a casa. Quindi anche questo aspetto ho prodotto insomma l'intervista che la signora aveva rilasciato e avevo chiesto alla procura di ascoltarla anche su questo aspetto che per noi potrebbe essere importante. Insomma, perché poi va a confermare quello che la mia assistita ha riferito nell'immediatezza dei fatti, o comunque dopo qualche giorno dalla scomparsa di Liliana, se non ricordo male il 27 o il 28 di dicembre, quando ancora nulla si sapeva di Liliana, insomma dove fosse Liliana, aveva raccontato alla procura che Sebastiano gli aveva riferito di essere ritornato a casa alle 10:30 circa. Quindi per noi era un elemento importante, senza voler accusare, ripeto, nessuno, perché siamo nella fase delle indagini, però era un elemento che andava portato a conoscenza della procura. È vero questo, e tant'è vero che Jasmina era diventata amica di Liliana. All'inizio era cliente e poi, essendo che frequentavano spesso quel posto, era diventata una sua amica, si erano affezionate entrambe, ecco. Quando l'ha fatto la signora è stata avvisata insomma delle responsabilità nel caso in cui rendesse delle dichiarazioni non veritiere, quindi gli sono stati dati tutti gli avvisi, abbiamo fatto l'attività rispettando il nostro codice di procedura penale, abbiamo depositato queste dichiarazioni all'indomani dell'escussione della persona informata sui fatti. Adesso oggi verrà sentita, così insomma ho avuto modo di apprendere stamattina dalle autorità e saranno loro poi a valutarne l'attendibilità. Il dato importante che ci ha consegnato la signora è il cambiamento dei rapporti tra Visintin e la signora Liliana nel tempo, cioè perché racconta di una storia, insomma, di una coppia serena nel 2021, per poi andare a raccontare il cambiamento di questa storia, di questo rapporto, con degli atteggiamenti aggressivi da parte del signor Visintin e di un atteggiamento remissivo da parte della signora Liliana. Scusate. E poi quello che viene riferito dalla signora noi lo ritroveremo sugli elementi oggettivi, circostanziali, soprattutto per quel che ci dice l'attività dei telefoni, insomma, delle ricerche che faceva Liliana, che voleva sapere, insomma, informarsi come separarsi senza avvocato e quant'altro. Quindi che ci fosse un rapporto sereno negli ultimi tempi tra Visintin e la Resinovic, Liliana, assolutamente questo ci viene dato non dalle dichiarazioni della signora ma anche da altri elementi. C'è anche un altro episodio raccontato da Sergio nel cambiamento di Sebastiano nei confronti di Liliana, quando ha gettato il cellulare per terra perché la moglie di Sergio gli è passata davanti mentre lui faceva un video. Insomma, le cose, come dice Claudio, dall'estate, adesso non mi ricordo il mese che ha detto, ma comunque dall'estate del 2021 le cose erano cambiate tra Sebastiano e Liliana. Quindi questo serve per far vedere che lui non è la pecorella che fa vedere in televisione. Io credo che era, come dire, era una cosa che doveva fare in velocità e quindi non ci ha pensato, perché ovviamente può darsi sia successo tutto così velocemente che per certi dettagli non ci ha pensato Sebastiano a buttarlo in questo senso. Però se guardiamo delle foto di quei giorni, visto che a me ha detto che ha fatto la lavatrice, si vede il stendino a casa dove c'è la maglia. Quindi lui l'ha lavata, probabilmente avrà pensato che bastava così. E poi sarà che gli inquirenti diranno no, la maglia non c'entra niente. Bene, io sono contenta per Sebastiano, umanamente anche mi dispiace. Ci sono degli accertamenti tra i 25 punti che aveva ordinato insomma il GIP nel momento in cui è stata accolta la nostra opposizione alla richiesta di archiviazione. Insomma, ci sono questi punti, queste attività
che probabilmente sono state già esperite, effettuate dalla polizia giudiziaria, ma non sono state sicuramente poste in essere come accertamenti irripetibili, perché altrimenti ne avremmo avuto notizia. Quindi sinceramente non so se è stato fatto l'accertamento sulla GoPro, se sono stati fatti gli accertamenti sui tabulati, sui telefoni, non soltanto, ad esempio vi posso dire con certezza che sui telefoni di Liliana, su entrambi i telefoni sono stati fatti gli accertamenti, perché noi c'eravamo, sono stati fatti nelle modalità di accertamenti ripetibili, quindi abbiamo partecipato. Per il resto lo potremo scoprire soltanto quando queste indagini verranno chiuse, quindi avremo la possibilità di poter accedere all'intero fascicolo. Cogliamo con molta, come posso dire, con molto piacere questa riattivazione da parte della Procura, che ringraziamo, perché nonostante siano trascorsi 3 anni, però stiamo vedendo che quello che sta succedendo negli ultimi 15 giorni non si era mai verificato, ma perché fino a qualche giorno fa si parlava di suicidio. Adesso abbiamo un dato certo che Liliana è stata uccisa, e pertanto bisognerà capire cosa è successo. Il dato che Sebastiano sia indagato non significa che sia stato lui, andiamoci cauti, ma lo dico da tecnico sinceramente, non prendo le difese di Sebastiano perché ha ottimi avvocati, quindi coglierà l'occasione, siccome lo ha detto più volte, di poter chiarire tutti questi punti un po' ambigui e un po' confusi. Poi se ci saranno degli elementi importanti, precisi, concordanti, che andranno verso la direzione di Sebastiano, ne prenderemo atto e faremo quello che il codice ci impone. Volevo solo dire che noi non è che sapevamo tutto di questa coppia, perché Liliana era molto riservata, però ci siamo trovati dentro contro la nostra volontà, perché noi abbiamo soltanto combattuto perché non venisse chiuso come suicidio. E tutto quello che abbiamo constatato in questi 3 anni è il fatto che Sebastiano ne ha dette molte di contraddizioni. Adesso queste contraddizioni per gioco forza dovranno essere confermate o smentite da chi sta indagando, non certo da noi. Una persona mediamente intelligente si fa il resoconto di come Liliana si poteva suicidare. Per suicidarsi uno non va prima a pestarsi in tutte le maniere. Lei era piena di battute, di ecchimosi, quelli sono pugni e schiaffi, bernoccolo in testa, eccetera. Prima di essere uccisa. Subito dopo lei si è suicidata, ok, come? Mettendosi qualcosa sulla bocca, e dopo morta ha messo tutto quanto in ordine per apparire bene? Ma dove va l'intelligenza? Quando uno si suicida non pensa al dopo. Invece in questo caso Liliana è stata posata là da un qualcuno che ha pensato al dopo, cordino principale, il cordino era posato là perché doveva scimmiottare il suo essersi legato ai sacchetti, i sacchetti erano allentati, il cordino era posato sul petto, allentato. Come cavolo può suicidarsi uno? Bisogna non respirare più per essere morto. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.